Heather McPallister. Allora, intanto il furgone era a nome mio fino a un certo periodo, saranno 3 anni, dopodiché l'ho passato ad un altro, ma è solo l'intestazione che cambia, nel senso che se mi serve ancora oggi io lo chiedo a chi lo ha in consegna, diciamo, e allora 2, 3, 4, 5 anni fa era uguale nei miei confronti. Io ho solo cambiato intestazione per non essere titolare di 3 auti praticamente. Questo per quanto riguarda il furgone, non so quanto può interessare ai soliti saputoni di cui parli, che sanno sempre tutto. Per quanto riguarda le elezioni, noi avevamo elezioni a Trieste il 4 ed il 18, perché erano comunali, per cui con la seconda parte 2 settimane dopo, 4 e 18 ottobre del 21, 4-18 ottobre. Una di quelle 2 date, a me mi sembra tutte e 2, ma almeno una delle 2 abbiamo fatto merenda assieme, punto. Il pulmino adesso ce l'ha in mano, l'abbiamo almeno 3 o 4 come disponibilità, a chi serve lo prende. Attualmente, se ben so, dovrebbe essere un ragazzo che lavora a Gorizia, che va su e giù con lui, o se lo tiene direttamente là per la settimana che lavora e rientra il venerdì. Comunque la disponibilità, se e quando serve per qualche trasporto ok, rimane disponibile. Questo per quanto riguarda il pulmino, per cui solo che c'è un sacco di gente che ravana. Io considero che l'unica persona alla quale potrebbe interessare o dovrebbe interessare cosa ha fatto Liliana prima del 14 dicembre dovrebbe essere il marito, e tutti gli altri affa.